C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure. Quand le temps va et vient, on ne pense à rien malgré ses blessures. Car le temps de l'amour, c'est long et c'est court, ça dure toujours, on s'en souvient. On se dit qu'à 20 ans, on est les rois du monde et qu'éternellement... Innamorati pazzi hanno un tale fermento nel cervello, tali operose fantasie che scorgono più di quel che la ragione può comprendere. Inizia prima tu. No, dico tu. Dico io? Sì, non vedi qualcosa. Non ti affidare. La volete finire con questa commedia? Malgré ses blessures. Da 4 giorni e 4 notti. 4 giorni e 4 notti. Come vorrai fosse ora? Come vorrai fosse adesso? Se vado e non mi diverto? E se succede qualcosa e non si fa più la festa? Ma perché non si fa la festa? Ci vanno tutte le mie amiche, non posso restare a casa. Ci vanno tutti i miei amici. Perché non mi guarda? Ci sarà da ballare? Non so se riuscirò a resistere tutto questo tempo. Come vorrei fosse ora? Come vorrei fosse adesso? Davvero, Ernia? Preferisci la prigione alla vita? Davvero vuoi rinunciare a tutto per non sposare l'uomo che hai scelto tuo padre? Ernia, allora? Domani, Ernia, scappa da casa di tuo padre nella notte e raggiungimi nel bosco vicino alla città. Io sarò lì ad aspettarti. Venite, amici, andiamo. Andiamo, gang del bosco! Ça dure toujours, on s'en souvient. Sono scelti, guerra, morte o malattia, hanno cinto d'assedio l'amore, rendendolo provvisorio come un suono, breve come un sogno, è impercettibile come una freccia lanciata nell'oscurità, che tu non hai neanche il tempo di dire guarda, che la notte l'ha già inghiottita. Ma non sono forse bella quanto Ernia io? Cioè, Ernia di là, Ernia di qua adesso, cioè, pensatela lei. Ma se facessi qualcosa per lui, forse tornerebbe da me. Se gli dicessi dove è andata la bella Ernia, forse tornerebbe a volerlo bene. Sì, capirebbe che non c'è più nulla da fare. Andiamo, vieni! No, non ci stare. E invece l'ha fatto. L'ha detto a Demetrio. E Demetrio si è messo alla ricerca di Ernia, con Elena alle calcagna di Demetrio. Oh, ecco che arrivano i falegnami e gli altri artigiani. Andate, andate pure, non vi farò uscire da questo bosco finché non mi darete quello che chiedo. Così che la prima cosa che veda, uomo, donna, creatura, se più potrà lo sguardo, mi innamorerà. Tu perché? Perché non posso fare altro? No, non posso. Non ci viene, altrimenti sei tu, atti la tirarmi dietro col tuo cuore duro come una calamita. Light in your core. Col sarto immaculato, col lingo biforcute, ramar di vermi ciechi, spinosi porcospini, rimanete nascosti nella tenebra muta, non recate alcun male, non venite vicini.
Andiamo ora che tutto è tranquillo e niente di cose. Chi rimane qui a fare la guardia? Tu. Ah, io? Vabbè, sì, andate. Andate su. Aspetta, sì, infatti, sì, le fate non hanno paura. Mi raccomando. No, tranquilla. Però, qui da sola nel bosco. Non c'è nessuno. Però c'è la mia regina, giusto? Cioè, no, io dovrei proteggere la mia regina, vabbè, dettagli. Perché mi ha lasciato qui da sola? Possa morire nel momento stesso in cui io non ti amerò più. Vedi? Ha detto che l'amerà per sempre. Smetti di perseguitarmi. Ma cosa ti ho fatto? Mi stai sempre addosso e poi non smetti mai di parlare. Ma una volta amavi la mia voce. Ancora? Non ne posso più, vuoi lasciarmi andare? Non posso! Allora resta se vuoi, non vedi più. Demetrio! Sono brutta, ecco cosa sono! Così brutta che anche gli animali del bosco scappano via appena mi vedono. Una specie di Romeo e Giulietta. La metteremo in scena per le nozze di Ippolito e Teseo. Siamo venuti nel bosco per non farci vedere. Per essere lontani da occhi indiscreti. Devi dire che sei il tramite tra la loro tragica storia d'amore. Devi tenere le mani così. Dirti, dillo che sei stato tu. A fare che? A far sparire il mio Lisandro. Ma perché non mi dici cosa mi hai fatto? Io non l'ho visto, mi sono detto, non mi dici. Bugiardo. Ma perché pensi ancora a Lisandro? Non vedi che mi ha lasciato? Bugiardo, lui non mi lascerebbe mai. Deve essergli di sicuro successo qualcosa. Ti prego, riportalo qui. Se te la riporto? Mi toglierò per sempre dalla tua vista. Non si potrebbe finirla con tutto questo amore, mi fa venire il volto al stomaco. Basta! Sì, tutti e due! Cioè, prima eravate rivali d'amore con Eddie e ora lo siete nel burlarvi di me! Lisandro, dimmi che non è vero, dimmi che è tutto uno scherzo! Che ci metti anche tu! A fare cosa? Un tempo noi eravamo amiche, eravamo sorelle! E ora tu sei complice di questi due! Non so di cosa stai parlando! Dormono gli amanti!
giunti gli uni accanto agli altri, dopo le fatiche degli scontri e gli scherzi degli esseri del bosco. Sono entrati che erano in un modo e ne usciranno cambiati e diversi. Il tempo ci dirà come. Ma la nostra storia non è ancora finita. Ci attende ancora un altro atto e poi la festa. Ora, tornate anche voi alle vostre case e dormite come questi giovani amanti. E che al mattino gioia e piacere vi colgano. Vi aspettiamo domani, quando il sole tornerà a calare su questa terra e su questo bosco incantato. Io non posso risvegliarvi, e nemmeno voi, pubblico, potete. Che ne dici di un libro? No, sono stanco, lasciami dormire. Allora dormi, fate silenzio. Ora basta. Ho visto troppo. Vieni, Puck, dobbiamo svegliare Titania. Questo gioco mi ha stancato. Togliete a quest'uomo la testa d'asino. Del fior di Cupido, si spenga l'effetto, alzatevi ora, regina del bosco. Oh, che sogno che ho fatto. Ho sognato di innamorarmi di uno con la testa d'asino. Come lui? Ma allora è vero. Andiamo, dobbiamo prepararci per la festa. In cui Ermia dovrà decidere se sposare Demetrio, andare in convento o morire. Erano tutti stupiti di trovarmi lì. Prima rivali in amore e adesso tutti attaccati l'uno all'altro. Ermia, continua a dormire. Dormi, dormi. Troppo tardi, si stanno svegliando. Siamo già svegli o stiamo ancora continuando a sognare? Ma perché Ermia non mi interessa più? Non capisco se questo vero è un sogno. E anch'io. E Demetrio non mi sembra più lui. O forse sì. Siamo sicuri di essere svegli? Sì, credo di sì. Andiamo, Teseo e Ippolita ci aspettano. E mentre andremo ci racconteremo i nostri sogni. Pirmo! Pirmo! Aiuto, un leone! Addio, felici giorni amici. Tisbe è finita, hai più, non c'è più. E come il nebbia al sol di lei, vedrete, neanche un attimo ricorderete. Ma non smettete di sognare, non smettete di vagare, di immaginare. E quando vorrete, qui ci troverete. Ed ora, se volete questa commedia far finire, a voi tocca applaudire. Thank you.